5, 4, 3, 2, 1. Sempre un piacere stare con voi in Antavia Stella, in di Zabientoni. Stasera è da giocare, ma soprattutto c'è da Campa! Stasera penso che è marita di noi stasera. La squadra di Rossi, in cui Marie-France Muriel e Francis che rappresentano le Caspiers. Buonasera. Hanno giocato contro i Durchini. I Durchini, Franca, Françoise e Pierrette, che rappresentano i rompistacche. Buonasera. Ma Caspier rompistacchi non c'è mica troppo in cuneda, in cui qui da chi sta sempre alla radio. Marianne della Geronimi. Buonasera, allora io ho sempre a radio. Ma quando non ho mica a radio, non ho manco d'urto. È detta, ecco. Allora, le Caspier, una piccola parola. Caspier è un associo di teatro che presentiamo un po' di pezzi ogni tanto e anche i nostri amici che per stasera faccia a noi. Beh, sta giocando contro i vostri amici, i rompistacchi, aggiusta qualcosa? Voglio dire che il nostro tele è una tele bilingue e perciò che ci chiamiamo i rompistacchi e le Caspier. D'accordo. Que tout le monde comprenne. E bon, allora voglio sapere qual è che rompe o più. Tutto il mondo. Tutto il mondo. Di sicuro, ma giocare a raffica. Ecco a raffica, allora veramente 5 domande più o meno facili e cioè la risponda il più presto possibile. Risponditi bene. 20 punti, risponditi male, un perditi in onda. Allora, mettiti in mano tanto vunzo. Pronti? Pronti o meno? Allora, principiamo. Prima domanda. Da che regione sono originarie le gucciole? Da che regione sono originarie le gucciole? È gucciole. Ziglia. Ziglia, e che regione è? Ziglia in dove si trova? Buona questione. Usocelli è magnifico. Balagna. Risposta buona, Allora, ci sono i gugiole in Ziglia, ci sono i gugiole in Sana, ci sono i gugiole in Belgue e ci sono di noi e gugiole in ogni capella. Infatti in tutta la Valagna c'è una specie di canistrello che si va con i nuion. Buonissime con il caffè. Ecco, continuiamo. Chi stella si trova nella bandiera israeliana? Chi stella si trova a Nantes? L'étoile de David. La stella di Davide. Risposta buona. Allora, seria il simbolo di un re, Davide, che d'après sa Bibbia è uno dei fondatori di Israele. Continuiamo. Fino agli anni 70, chi malattia data dai zinzari faceva disguasti in piadi orientali, Durchini. La malaria? A malaria, il paludismo. Risposta buona. E sono giunti gli americani a bombardare di DTT per tombare tutte queste zinzare. È sicuro, no? Il genocide. Continuiamo. Chi forte di Texas è famoso per la sua resistenza in da guerra contro il Messico e per il film di John Wayne in 1960. For l'amore, risposta buona. Vera battaglia e la guerra in Messico di marzo di 1836 è anche diventato un'espressione. Questo diventa pare tutto for l'amore. Continuiamo. Ultima domanda. Chi canzona principia con venendo di Terrano a Parcaruglio Zumerà? O ma cosa? Chi mi diti? Venendo di Terranova. E come si chiama la canzone? Venendo di Terranova. Rocchi. Rocchi, le chanteur. Enfin, no. Hai picciato. No. Non l'avete mica? Oui. Ma parla di gaglione. No, risposta falsa. La compagnia
di Sondua. Allora, Campani. no, ma era quantunque pensata perché sia Vala di Figagliura sia Compagnia di Sondua sono due canzoni di Eugenia Narela, un autore ostiaccio. Ma quelli erano Compagnia di Sondua. Proprio bene, allora. E Principetta Bessa, Raffica. 40 da tutti. Complimenti. Yes. Tocca, eh? Proviamo di cambiare cose. Giochiamo a varia via. A varia via, veramente, una domanda e 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Mariangela va a dare 3 proposte e secondo 6 proposte, se è buona, 20 punti, se è falsa, regaletti 20 punti all'altra squadra. Riflettete bene e pigliate il vostro tempo. Piede vostro tempo e poi non. Domanda l'aiuto di una persona io pubblico, se possibile, mica sicuri, non pigliate mica risichi. Se una persona io pubblico conosce la risposta, ci fate un piccolo cucù e Paolo Antone o io veneremo a trovarvi e così potrete esprimere. E soprattutto, come siamo generosi qui, vi potete vincere un regalo dei nostri partenari. Siamo pronti? Oh, io dico, sono amici ma sono accaniti, eh? Allora, prima domanda per i turchini. Ascoltate bene, In un 1915, che comunità sbarca in Corsica con più di 700 persone? Allora, i russi bianchi, i greci di Turchia o gli ebrei di Siria. I greci di Turchia. En 1915, quelle communauté de près de 700 membres a débarqué en Corse. Mica bisogno da bugiare. Pardon, pas les Grecs. I Grechi. I greci, siete sicuri? Se non siete mica sicuri, guardate chi forse chi non pubblico conosce. Siete greci, non I bianchi. russi bianchi. Allora, volete domandare aiuto o sapete? Allora, ma domandare aiuto ad un giochiere in pubblico. Il pubblico qualche sia conosce la qualche sia risposta conosce. oppure va una proposta. C'est les Grecs, non? Allora, Allez. Antonio, ci vogliamo andare? In Vai più a me, pigliare un micro. c'è un pubblico di doni qui, ma da Allez, campa. vai. Vous pouvez être dans la piccola piazza. Mi fai un petit place. Allora, madame. Il est trop beau. Prima di tutto, mi sento vecchio, sono ben cerchiato. Allora, come vi chiamate? Maria-Teresa Michaletti. Una paesana, culturese che sta qui. Allora, se voi conoscete la risposta, Sì. chi mi dite? Les Grecs. I greci. Ouais. Marianne, che ne pensetti? Non penso non da un lato. Allora, i turchini. Rammentatemi il vostro nome. Non, c'est aussi. Maria-Teresa Michaletti. Va bene. Allora, Maria-Teresa va proposto i greci. Voi era aussi... Nous, on a dit les Grecs. I Nous, on Grecs a dit di les nous. Grecs. Si bianchi. Et on peut Non, c'est pas revenir ça. sur la... Ma pulete, sia sui tette a risposta sia a ostra. C'est un nostro. Nous, on a- Non possiamo mica dire un'altra risposta. Puoi dire ciò che puoi vuoi. dire. Perché volete? I rossi bianchi, allez. I rossi bianchi, non siete mica... No. No? On dit les Grecs. Di tutta maniera, sia uno sia l'altra, era valsa, no? Era la Brei di Siria. lo sappiamo. gli ebrei di Siria che sono giunti qui. E a storia... Je savais pas. E a storia di Saiante in disgrazia si ripete oggi in un Mediterraneo. I greci erano un bel pezzo che erano giunti. Ah ouais, c'est Ecco. Bon, complimenti comunque al giocare che ha provato. E riuniamo il yoga, tocca a noi. Da due veni a parola nicotini. Allora, da Giovanni Nico, ambasciatore in Francia, da un nome latino di Udawaku, o da parte, da nave che portò Udawaku in Europa, da nave che portò Udawaku in Europa. Quelle est l'origine du mot nicotine, le nom de l'ambassadeur Jean Nico, le nom latin du tabac ou un bateau de transport de tabac. La Première réponse. A prima. Sicuro, A prima. senza bisogno d'aiuto. Siamo d'accordo tra Siamo noi. d'accordo. Eh ben, c'est bien la solidarité. Risposta buona, Giusta. Giovanni Nico era ambasciatore in Francia, in Portogallo, al XVI secolo. All'epoca Udawaku era mandato in delle colonie portoghese e Nico l'ha introdotto in Francia. Guarda, qui mi sguardo è andata austraista. Come è bella. Direte appena, tocca de Marco. Oh, le tocca de Marco. No, le UE n'est pas Nico, perché vous m'aide. Ah non, faut mieux. No, è vero, è vero. Terza domanda per i turchini.
Che locuzione latina dio per parlare di sfortuna in da guerra? Allora, sfortuna in da guerra, in ladino, alea jacta est, vae victis, o vade retro, Satanas. Quelle locution latine est utilisée pour parler des vaincus à la guerre? Alea iacta est, va et victif, o va de rétro, ah, Satana. Pas la première. Qui c'è mica... Pas des victices. Va e victis. Qui c'è mica sfortuna e una fortuna. Risposta buona, yeah. Ie di un'espressione che dice maloria quello intu. Bene da guerra tra Roma e a Gaulle. O sinon, lave ton rétro, essuie-glace. Ultima domanda, Pai Rossi. Il 13 di giugno 1769, da che porto partì Paoli per l'Inghilterra dopo la sconfitta di Ponte Nou? Chanturi, Girolada o Portivecchio. Le 13 juin 1769, de quel port Pasquale Paoli a-t-il embarqué pour l'Angleterre après la défaite de Ponte Nou? Je me dis Genturi aussi. Mais, Portivecchio. Portivecchio non, parce qu'il venait de se Puoi faire domandare défaire. l'aiuto. Ah oui, poi avete Aiuto, sempre il rito di domandare l'aiuto. Alors on demande une aide. Allora, ma domandare l'aiuto di un joker in un pubblico, Allora, se qualche sia asa. Guarda Che chissà. sia, Guarda chissà. se qualche sia vuole vincersi un piccolo regalo No. dai nostri partenari, è sempre possibile. Portivecchio. Allora, ah, c'è qualche sia che asa. Ma un micro Ah, ma- l'aiuto. Allora, Parchi è un pubblico di doni e so io stasera. Ma mai domandato, hai detto stasera va mandare a meno. Ah, come mi sento bene qui, oh, già sta qui. Posso stare qui? No, scomodo mica, no? Je dérange pas. Pas du tout, come dice, bravi, Marianne, vous bischi, eh. Bon, allora, come ti metti? Sandra. Sandra, le mi già viste una volta, mi pare, eh? Yeah. Era venuta. Allora, Sandra, conosci la domanda? La risposta l'avete? Je suis pas sûre. Allora, pouvez-nous dire, de quel port Pasquale Paoli a-t-il scappé dopo la sconfitta di Ponte Nou? Centuri, Portivecchio Ho girolato. o Girolata? Portivecchio. All'azzardo così? On m'a soufflé. Bon, non so mica se Uento Sofia beh, non so mica. Può essere beh Uento o no? Mais quel port elle a cadette. donné? Ha detto Portivecchio. Ha detto Portivecchio. Et si elle a répondu au hasard, et certe volte le hasard fait bien les choses. Hai capito? Certo, e risposta buona. On n'a pas eu le temps de... Elle nous a pas donné la possibilité. Ah, perché all'epoca era Portivecchio, mica Portovecchia. Allora, dopo la sconfitta di Ponte Nou, Paoli se ne va più a Usudo, Portivecchio era l'unico porto paulista. Paoli da Portivecchio se ne va in Inghilterra. Ecco, dopo Savaria via, 40 punti Durchini, bravi. Ma sono in testa, in con 100 punti. Bon, allora, Emma gioca, Emma va una sfida. Io dico un'onda, sono sempre il primo giugno, eh? Ma arrange più l'uso tempo, teta radio. Allora, passa la sfida, andiamo a spiegare, e lo screno di verità che direte a noi chi decide. Ad decidere di usare pro e secondo sa pro sapremo chi fa. Prima di tutto, abbiamo domandato a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. Quella che avviene. Allora, Francis e Franca, allez, chacun manetti. Venite lì. Dite accanto a Francis. Oh oui, ci ti vede, eh? Appena, appena. Allora, e Marie-Ange ci ha da dire chi fa. Allora, questa broa qui, di un screno che ci dà a broa a fa questa sera. Ma su screno ce l'incoraggillo, perché da solo non è capace in onda. Allora, noi l'abbiamo da incoraggare. Ancora, Vi girate come me ancora, e partiamo da giù. Oh. Ce la parte da giù. Screno! Ah, allora... Attento, caschetti mica. Allora, lo screno va scelto l'intreccio a parodi. L'intreccio a parodi è semplice. Ci saranno un po' di parodi che sono da fissa, ma
sono obbligati. E ci vuole ritrovare espressione, a citazione, o proverbio che è buono. Quando voi ti trovi, girate verso la vostra squadra e domandate di picciare. Potete anche voi aiutare casomai, eh? E io vi dico che avete una minuta per riflettere. Siete pronti? O scrivono lampaci. Piade o dampo. Lampaci e barodi. Ecco, piletti, il vostro tempo. Una minuta è preziosa. Potete leggere, leggere ciò che voi dite, eh? Allora, Diventa. li dite a voce alta. Langue diventano essere pifune. Allora, Ce qui veut dire, ciò che vuole dire. ciò che vuole dire in cinese o in chinese. Longhe diventa nu eserpifune chi vuole dire se può rimettere in l'ordine. Longhe diventa nu eserpifune. Ce l'ha più ai parole, ce l'ha ridroa ai parole che forse sono staccate come non ce l'è mica. Allora, 15 secondi. I squadre. Allora, se voi conoscete picchiate, se voi conoscete a sto provarvi qui. Allora, avanti c'è una risposta. Se qualche sia Qualche troppo, sia facci picciare. troppo, qualche sia troppo. La langue de... Qualcosa diventi vuna, mais Allora, Bon, allora, mi domanda o screno, che era la risposta? E vune lunghe diventano serpi, era questa. Ce l'aveva fatta. Bon, la conoscete o no? allora vune longhe diventano sarpe. Volei che situazione che si allunga non portano mica troppo fortuna. Bon, potete per la vostra piazza, ma chaque manette li contunque. Bravi. E dopo questa sfida, non è mica cambiato, 40 punti, pas i Durchini, ma i Ross sempre in testa, 100 punti. Ne approfittiamo per fare un po' di ducati che sono venuti numerosi in pubblico stasera, al Refuge de Caldaniccia. Al Refuge de Caldaniccia. E mi approfittare per un po' una chiama, ogni settimana accolgono sempre i diagari abbandonati, so che si ne occupano, una sorta di difesa di prima drinka. Venite pure a adottarsi gli agri che hanno bisogno, chaque manetta li torna. Bravi. E venite a aiutarli perché si agari che sono chiosi, si goni che sono chiosi, hanno bisogno di andare a promenare. Allora, se può avere una mezza giornata a dare per andare a promenare i goni, gli verrebbe piacere. Ecco, e di noi sono venuti, vi dimo qui, sono belli in forma. L'associo, l'école de danse, Olivia, presente qui. Olivia, se voi avete, a partire da 4 anni, se non è più meglio, potete vada in porticcio. Olivia, con l'esempio di società, è una brama di trasmettere meglio. Complimenti, ringraziamo di essere venuti tutti i casi. Noi ora ci facciamo il gappo. Giochiamo a un sciapagappo. Allora, il sciapagappo, veramente, cioè la ritroviamo in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. Potete proporre senza perdere punti. Se avete un'idea, ovunque e proponete. Siete pronti? Yeah. Allora, ascoltate il primo indizio. E fidiate lo screno, non vi scordate di fidiare lo screno, perché un indizio bisogna dato poco a poco. Di sicuro. Allora, per 60 punti, ascoltate bene. So belli i rosoli e sentini buono, ma attenti ai spini. Sono stata arrivato a mezzaedi sino a un giorno che mi sono inguizziti e che mi sono allontanato. Les roses, c'est beau et ça sent bon, mais ça pique aussi. J'ai grandi avec, mais un beau jour, elles se sont fanées et je m'en suis éloigné. Vititive, se vous avez une idée, Ho dato, approfondite. non la so, a qualcosa che bere con la bella e la betta. No. Allora, indizio 2 per 50 punti. Mi piacciono le isole, soprattutto quelle che sono giusto. Sono un uomo di dialogo, ma quando il gioco è più duro, mi fa paura. Je la savais pia et son responsabilité. J'adore les îles, surtout celles où les notes sonnent justes. Dans ma vie, j'ai toujours prôné le dialogue, mais j'ai été ferme aussi quand cela a été nécessaire. Parfois, il faut savoir se mouiller. Autant tu dis uno qui gioca in musica, no? Ouais, c'est pas truc, c'est pas Jacques Brel. Non. Fidiate lo screno, fidiate lo screno. On va dire in onda.
Allora, continuiamo. Per 40 punti. In politica, non si deve cantare vittoria troppo presto. Ho chiamato Igor, si fa di scoring con me e mi sono pigliata più bella sciappata della Quintesima Repubblica. Anche di grazia che mia moglie è filosofa e mi ha aiutato a pigliare cose con distanza. Lionel Jospin. Perché Lionel Jospin? Gli piace i rosoli? Oui, Perché gli piace i rosoli? socialiste. Che ha fatto? Perché gli piace allora Socialiste, les roses. le isole che sono giusto? Et les partis sur l'île de Ré. Come te Denise? Ah, oh, risposta buona, ma vera. Era Lionel Jospin. So Lionel Jospin. Dunque Lionel Jospin, ministro francese dal 1997 al 2002, fece tutta la sua carriera al Partito Socialista di Mitterrand, uomo di cultura e protestante, dall'immagine d'uomo appena sticchito, ma ha voluto cambiare cose in Corsica con il processo di Matignon, ma senza successo. Assai critiche. In 2002 è eliminato al primo giro delle elezioni presidenziali, quella che porta Chirac e Le Pen al secondo giro, e decide tanto di allontanarsi dalla vita politica e di avvicinarsi alla sua isola di Gore, l'isola di... Ma si vede che di sticchito, non te l'immagini, no? 100 punti per i rossi, complimenti. Ma so che sono venuti in testa, sono i sabentoni di stasera, 110 punti. Bravi, era tocca stasera. Ma venivete che non ha perso, regali per tutti. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di Azogaz con le creazioni profumate di Corsica Essence. L'altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. Ah, mi piacciono i partiti così, si bada, si canta, taiamo baderini. E ringraziamo queste due belle squadre di noi, competenti, e un pubblico meraviglioso, a ringraziare. Allora, se volete venire, non pubblico o a giocare come candidato, è facile. Semplice, sapientoni.tv qui. A me mi tocca ringraziare a Mariangela, perché Mariangela ogni sera ci impara, ci regala, ma soprattutto è più che una sapientona, è una teatrina di prima drinka. Sai che faccio, perché ci sei tu. Che fortuna, che onore. Da che a poco ritroverete un notiziale, ma noi o meno stasera. E mi giocato, Stasera noi avevamo imparato. Ma soprattutto, gente, ci siamo. Canta! A ringraziare, a presto. Vieni qui.